Chi si aspettava per la nuova giunta del Veneto una squadra più folta è rimasto deluso, ma il motivo è presto spiegato dallo stesso Luca Zaia. Partiamo con 8 assessori, non con 10, sono tutte persone che sono esperte da un punto di vista amministrativo e quindi non perderemo tempo. La giunta inizierà subito a lavorare, ma la squadra di Zaia si troverà a operare in tempi molto difficili. Viviamo con ansia lo sblocco della possibilità di licenziare, sappiamo che abbiamo già perso 60.000 posti di lavoro, il Covid ha dato una mazzata anche ai nostri territori, dobbiamo lavorare pancia a terra. Fra i temi sul piatto, la storica battaglia dell'autonomia, oltre alle istanze impellenti che arrivano dal mondo del lavoro e dalla società veneta. L'autonomia resta sempre la madre di tutte le battaglie pacifica. Ovvio che oggi il tema dell'occupazione, il tema del sociale sono temi preminenti in un contesto come questo. E Zaia lancia anche un appello alla minoranza. La minoranza, brutto termine anche questo, diciamo che è una corrente di pensiero che non è maggioritaria in Consiglio. Noi abbiamo lavorato bene nella scorsa legislatura e spero che si possa fare questo percorso fianco a fianco, visto e considerato che in questo momento i veneti hanno bisogno di compattezza, di unità e di visione comune, non hanno bisogno di vedere gente che litiga, anche perché chi a casa e ha perso il posto di lavoro, vedere la politica che litiga lo fa arrabbiare e dà ragione ad arrabbiarsi molto.